Sesta categoria, tavolo numero 2, Cocchione Alessandro, Leghisa, arbitro Carmeli, tavolo numero 2. Sesta categoria, tavolo numero 10, Metolda, Prestacco, arbitro Viola, tavolo numero 10. No, scusa. Respira, prendi il tempo. Ecco perché sta vincendo. Un grande tecnico qua. Scusami, fra. Marco.
tavolo numero 13, stessa categoria, Borsetto, Tinca, arbitro Spagnol, tavolo numero 13. Tu adesso, Vai Marco, due. Questa categoria, tavolo numero 14, Trevisan, Pozzuto, arbitro Contesti, tavolo numero 14. Borsetti, tavolo numero 13. Borsetto, tavolo numero 13. Stessa categoria, tavolo numero 5, Merafina Petronio, arbitro Ciaccio, tavolo numero 5. Tavolo numero 5, Merafina Petronio, arbitra avanzato, tavolo numero 5.
Sesta categoria, tavolo numero 6, Caserta, Domino di Simone, arbitro Slaver, tavolo numero 6. Finale, sesta categoria, Solari, Mauro.